Invisible Man. Siete in diversi. Mi finisca, siccome siamo in un altro che mi piace, me lo tengo così a ricordo. Dalla landa solitaria della settimana scorsa, con questa bella puntata che all'onore del vero è passata un po' inosservata nel mondo del ciclismo, mentre abbiamo avuto tanti commenti positivi dal mondo culturale dicendo che Fazzoletti di Terra è stata una bella riscoperta. Non l'ho fatto io, noi abbiamo soltanto un po' restaurato qua e là, abbiamo cercato di ricommentare quello che era il ciclismo di un tempo, quella che era la vita di un tempo assai grama, facendo un distinguo sulla crisi odierna, ma soprattutto sul ciclismo, che ogni volta il ciclismo si deve montare un campo di gara, quindi deve strappare fazzoletti di strada per poter consentire a questi giovani, e oggi ne abbiamo una bella rappresentanza della gloriosa l'Unione Ciclistica Giorgione, fatevi un applauso, i quali vogliono gareggiare, vogliono reclamare il diritto allo sport, e il diritto allo sport fa da megafono i dirigenti, gli accompagnatori, i team manager, chiamateli come volete, e di conseguenza anche coloro che spendono dei soldini per far sì che queste gare possano avere compimento. Detto questo, meriterei un applauso, Parolisi, perché sembro veramente quasi pirallendesco. Intanto saluto Giuseppe Parolisi, ci faccio fare un applauso cumulativo. Grazie per essere con noi. Nicola. Anche al nostro presidente De Luci Giordone, la gloriosa Leopoldo Fogale. Grazie anche a Daniele Battistella e alla signora Doriana Comacchio. Bellissima, io me la ricordo se lo scorso anno. E lei è stata bravissima. Un applauso anche a lei. Ho detto a Giuseppe che il ciclismo non mette d'accordo molti. Si parla sempre male del ciclismo perché ci piace sputtanarci. No. Prima hai detto una bella cosa, rubiamo fazzoletti di strada, siamo sulla strada, si parla in bene, si parla in male. Meno male che ci si parla. Però del siamo in ciclismo. strada. Però siamo in strada. Ecco, una cosa che a me dà un po' fastidio è parlare sempre male del ciclismo, ma mi dà anche molto fastidio alcuni comportamenti che vanno da sé. Io vorrei che nelle società, specie nelle società belle, anche come la vostra, io dico ce ne sono tante, anzi oso volare più in alto, per me tutte le società che hanno un vivaio, che hanno dei ragazzi sono meritevoli comunque di grande ascolto da parte mia e da parte nostra, perché guai al mondo, perché adesso come adesso, caro Leopoldo, è dura veramente, nel senso che il ciclismo viene un po' bersagliato a destra e a sinistra, e credo che avere una società come anche la vostra non sia proprio una passeggiata di salute, vero? Sai che abbiamo 6 categorie, 3 di maschi e ne abbiamo già 3 di donne, perché oltre alle esordienti e alle allieve abbiamo anche 2 juniores che per il momento un po' si arrangiano, ma abbiamo in programma per l'anno prossimo di fare le cose un po' più seriamente in questa categoria. Quindi 6 categorie non sono poche. Anche perché siete la gloriosa con 105 anni di storia, questo oramai è ufficiale. 105 anni di storia, è ufficiale. È ufficiale. Ma com'è stata questa storia qua, che avete trovato questo documento? Dai, mi viene in mente, poi sai quando si va nelle soffitte delle vecchie famiglie, no? Che si tramandano da padre in figlio e trovi di quelle cose, di solito si scarta una generazione, cioè muore il papà, fai conto, ne frega niente, poi arrivano i nipoti, vanno in soffitta e cominciano a sgranellare i ricordi. Attento, io sono entrato, appena entrato abbiamo festeggiato gli allora 50 anni del Giorgione, era la mia prima stagione. Già sapevamo dell'esistenza di quel statuto del 1908, però al momento, in quel tempo, si pensava che l'anzianità dovesse essere un'anzianità di affiliazione continua, non interrotta. Poi abbiamo visto che tutti quanti andavano indietro con l'età e tutte quante le più grosse squadre, il calcio, il ciclismo, eccetera,
E noi ci siamo ricordati di avere quello statuto e l'abbiamo tirato fuori e abbiamo detto ma siccome come anche gli altri hanno avuto delle interruzioni e pertanto noi abbiamo fatto risalire al 1908 la data della nascita della Giorgione come da statuto. Come lo dici con fierezza? Fatemi un applauso. Insomma, non ce ne sono molte, c'è il Veloce Club Schio, c'è il Veloce Club Bassano qua, voglio dire, la Padovani, ma credo siano pochissime le società che hanno oltre 100 anni. Ecco, e noi l'abbiamo documentatissima come data, perché può essere che sia anche più antica, però fino lì con la documentazione siamo arrivati. Benissimo, è una bella cosa questa. Allora, caro signor Battistella, lei che è sponsor, però tu mi dicevi che sei uno sponsor un po', diciamo così, condizionato, perché c'è dei figli che corrono, io non lo sapevo. Ne ho 2 figli che corrono, tutti e 2 nella categoria allievi, uno il primo anno e uno il secondo. Sei uno sponsor di comodo allora, dai. Perché se facevano il calcio? Sì, è vero, anzi sono stati i miei figli a trasmettermi questa passione, perché loro hanno iniziato a ciclismo ancora con Leandro Fabris, con Luci Loria, e hanno trasferito a me la passione del ciclismo, tant'è che vado in bici anch'io adesso. Certo. E prima non avevo. È vero, anche i figli aiutano. Allora. Anche i figli aiutano e danno una mano in questo. E poi dopo, tra poco andrete ad organizzare una gara, la commenteremo sulla seconda parte della nostra trasmissione, così ricorderemo anche una figura molto importante e credo che la famiglia faccia piacere. Allora, noi siamo andati, caro il mio Giuseppe, pro bono, anche perché noi pensiamo che in questo momento di grande difficoltà le società facciano fatica veramente a tirare fuori 100 euro e questo lo capiamo. Noi non è che navighiamo nell'oro, lo stiamo facendo proprio perché cerchiamo di mutuare questo trend che a me piace poco. Questo trend dove si pensa molto alle grandi gare tipo il Giro d'Italia, ma se andiamo avanti di questo passo e se non preserviamo le gare dei esordienti, allievi e giovanissimi, ci troviamo che fra 10 anni non commentiamo neanche più il Giro d'Italia. Beh, quest'anno ce n'è stata, anche oggi leggevo sui comunicati che sono saltate altre 2 o 3 gare, ne è entrata una sola in calendario, quindi andiamo a compensare con poche gare rispetto a tutte le altre che saltano. Ciò significa che c'è qualcosa che non quadra, cioè non tutti hanno gli sponsor Battistello, Comacchio del genere, certo, o altri sponsor per organizzare una gara. Oppure quei pochi sponsor che ci sono cercano di limitare al minimo le spese per cercare di far continuare quella gara che comunque era da tanti anni. Io penso che tu alludi alla gara di domenica dei giovanissimi che abbiamo tenuto a Castelfranco, proprio con Luci Giorgione, però organizzato da un gruppo di vecchiotti della zona, del quartiere di San Giorgio. Ai quali va non il mio ringraziamento di più, perché non vi preoccupate, hanno pagato con il sorriso e con l'educazione, perché io credo che quando c'è un sorriso e un po' di educazione uno farebbe cose, è molto meglio dei soldi. Io non lo dico per ipocrisia, credo che quando c'è educazione, come sono comportati in questa gara a San Giorgio di Castelfranco Veneto, allora uno lo fa anche più volentieri. Quindi un saluto va alla Fabiana e a tutti coloro che hanno collaborato per questa gara per giovanissimi, e noi ve la proponiamo sicuramente adesso. Quindi io chiedo alla regia di mandare in onda le belle immagini che abbiamo potuto commentare a San Giorgio di Castelfranco Veneto, organizzazione La Gloriosa. Torna la Tresere di Bassano, il ciclismo si fa pista, i più grandi campioni del ciclismo si daranno battaglia sul tondino più importante del mondo. Dal 18 al 20 luglio a Bassano del Grappa, Velodromo Rino Mercante, in scena sport e spettacolo. Ciclismo, musica, Miss Tresere, accompagnati da una ottima cucina. Vi aspettiamo numerosi all'evento sportivo più importante d'Italia. L'ingresso è gratuito. Epoca, prodotti certificati. Per la casa, l'industria, il giardinaggio e l'agricoltura. Epoca, diamo vita alla tua vita. San Giorgio di Castelfranco Veneto, dalle immagini vediamo questa bella pala, questo bel mulino che evoca tempi lontani ma sempre e soprattutto modernissimi. Questo è il ciclismo, sa raccontare non soltanto le gesta sportive, ma sa raccontare anche gli angoli rurali di una città, di un territorio
che a memoria, insomma, potrebbe ancora dare delle grandissime soddisfazioni a livello turistico. Questo è il ciclismo, queste sono le premiazioni, queste sono le biciclette delle categorie G1, G6. Qui andiamo già subito con la prima batteria, abbiamo Uderzo Riccardo, Gatto Rinaldo, Roman Vittorio Andrei, Tesser, Battain, Carolli, Franceschi, Biancon, Tottolo, Stocco, Pellizzaro, Rigotto, Cremasco, Giovanni, Zanchetta, Casarini, Rossato, poi abbiamo Poggiana, Fabris, Rebellato, Antoniol, Erika e Stocco, Matilde. Queste sono le due femminucce al via per quanto concerne questa gara riservata alla categoria G1. Chiaramente Stocco, Matilde non è partita, rimane soltanto Antoniol, Erika. Bella gara organizzata, diciamo così, con grande passione e con grande educazione da parte degli organizzatori. Insomma, bisogna cercare di mutuare, bisogna cercare di soccorrere, anche che le società in questo momento sono particolarmente in difficoltà. Prima volata, ed è Riccardo Uderzo della Solana che vince su Franceschi Alessandro della Libertas Corsè, seguito da Battain Nicola di Lentestentistica Fonzaso, Tottolo Thomas, Forniture Moro, poi abbiamo la Libertas Corsè con Carolli Diego, chiaramente Antoniol, Erika, naturalmente prima per quanto riguarda la sua categoria e soprattutto l'unica partecipante femminuccia. E adesso poi la categoria G2 e G3 femminile, quindi una batteria che avrà una doppia classifica chiaramente. Nelle G2 vediamo Perer Desiree, Giusti Chiara, Caputo Alice, Grisotto Veronica, quindi Fonzaso, Saccolongo, Trivellese, quindi società di casa, e Veloce Club Bassano 1892. Per quanto riguarda le G3 femminili abbiamo Bellia Sara, Vallotto, Vettoriello, Mattiuzzi, Rocchetto, Savio Federica, Faviola, poi abbiamo Bianco, Segato, Collovatto, Linda, Club Rivigiano, Ottavio Giuliani, Trivillese, Loria, Forniture Moro, Robegano, Libertà Scorzè e La Solana. Inoltre il Veloce Club Bassano con 3 unità, 3 atlete al via, quindi questa è una batteria di sole femminucce. Poi dopo vedremo la batteria delle G3, dei G3 maschietti, con una volata sicuramente quasi a ranghi compatti, perché si sa che a queste categorie insomma ci sono molte fughe, insomma non è ancora una categoria di quelle dove vige il tatticismo a tutti i costi. Vince Federica Savio del Loria insieme alla sua compagna di squadra Faiola Denise, Bellia Sara della Libertas Corsè al terzo, Vettorello Ambra al quarto, Segato Gaia al quinto. Per quanto riguarda le G2 femminucce abbiamo Chiara Giusti del Saccolongo al primo posto, Crisotto Veronica del Veloce Club Bassano al secondo, segue Caputo Alice e Perer Desiree. Passiamo ora alla categoria G2 maschile. Qui abbiamo Marcon, Zavarise, Cadorn, Tesserolo, Somas, Simioni, Truccolo, Vian, Muner, De Rossi, Risato, Pasinato, Guadagnin, Loro Riccardo, Bonaldo, Stragliotto, Stocco, Civiero, Favero, Lazzarotto e Saccomannu Alberto. Quindi chiude Re Focardo del Veloce Club Tombolo. Quindi anche qua Rivignano, abbiamo tutte le società migliori del panorama della regione Veneto. Abbiamo detto un circuito misto in queste belle case, insomma proprio venete, immesse nella natura, un percorso anche adatto per avere maestria con la vita di tutti i giorni, con la deambulazione di tutti i giorni. Qui vince Bonaldo Antonio del Loria insieme al Vian Lorenzo Robegano, quindi al secondo posto, De Rossi Marco, Industria Forniture Moro, insieme a Risato Damiano Saccomanno Alberto al quinto posto. Adesso andiamo con una nuova gara, abbiamo visto fino adesso G2, G3 femminile, G2 maschile, passiamo con la gara della G3 maschietti. Eccoli qua i ragazzi della G3 maschietti. Andiamo a dare l'ordine chiaramente di comparsa, perché è giusto che a quest'età, abbiamo detto, bisogna un po' nominarli tutti, perché giustamente fanno una gran fatica anche loro, specie i loro genitori, i nonni, gli accompagnatori. Qua abbiamo Gatto, Martignago, Virgilio, poi abbiamo Sartor, Minella, Corso, Madalozzo, Menegazzo, Hoxa, poi abbiamo Chiatto, Pivotto, Bolzan, De Martini, Iacarino, Risato, Baldan, Andreatta, Zanon, Settin e Nardi, Luca. Poi dopo chiude il lotto in pratica la società del Veloce Club Bassano 1892. Ancora tra le prime battute li vediamo lì davanti sia la Solana che la Fonzaso, ma anche bene il Veloce Club Bassano 1892.
vediamo questo circuito proprio in completa sicurezza. Bisogna fare veramente dei complimenti agli organizzatori, che si vede che hanno messo grande passione. Quando c'è grande passione si ottemperano anche ai piccoli difetti, diciamo così, veniali. Quindi non è una gara di accademia, ma l'accademia è insita in questa gara, perché c'è l'accademia della brava gente che ha voglia di spendersi per gli altri. Abbiamo detto G3 maschile, qua vince Filippo De Martin, poi abbiamo Edoardo Bolzan della Cicli Rosa Mobili, poi abbiamo Risato Riccardo al terzo posto, Gatto Matteo al quarto, Nardi Luca alla quinta posizione. Poi dopo c'è Zanon, Martignano, Menegazzo, Iaccarino, Hoxa, Minella, Sartor Davide, così li abbiamo citati un po' tutti quelli del podio. Abbiamo detto non è certo una gara da accademia, però l'accademia è all'interno degli organizzatori che si fanno famiglia. Prima giornata chiaramente di grande caldo, una giornata torrida, se pensiamo che soltanto una settimana fa si batteva i denti, noi eravamo al Santo, ricordiamo a Padova con quella bellissima gara organizzata dalla World Service, un freddo boia, insomma poi con pioggia. Oggi è la prima giornata vera di estate. G4, qua abbiamo le femminucce se non erro, quindi G4 partono le donne. Andiamo a dare l'appello per questa categoria, tante sono le iscritte, andiamo a vedere. Qui abbiamo Faoro Carlotta, Simioni Veronica, Dalla Valle Sara, Chirivio Giulia, Bressan Simeonato Cazzola Alice, Contarin, Fraccaro Maria, Fraccaro Asia, Calsamiglia, Trento Beatrice e Grisotto Marianna. E andiamo già quasi all'ordine d'arrivo con le migliori, qua da tenere sotto controllo la Contarin, anche la Gazzola Alice dell'Oria, sono due atlete che hanno nella morsa proprio e così nel mirino Giulia Chirivino, la quale dovrà essere molto brava ad entrarsi tra le due atlete, e ci riesce alla grande. Giulia Chirivino, bravissima del Robegano, vince su Cantarin Elena e Gazzola Alice, poi segue Trento Beatrice dalla Valle Sara del Veloce Club Bassano 1 e del Team Cassola, quest'ultima 2000. Quindi una bella gara dove la Chirivino ha saputo veramente gestirla alla stragrandissima, anche perché ha dovuto imporsi su due atlete della medesima società. Passiamo ora con la categoria G4 maschile. Qua abbiamo Martignon, Grigion, Urillai, Carletto, Brunello, Marcadella Tagliapietra, Lacan, poi abbiamo Mattesco, Pasqualato, Toniolo, Negrisolo, Stragliotto, Feltracco, Baron, Andreola Matteo, Rossetto Santoro, Trento Simone, Del Miglio Mirko, Cavalli, Del Miglio Fabio, Favero, poi abbiamo Memola, Azzari, Sormani e Stetco Remu. Quindi G4 maschile alle prese tra i corridori, tra queste vie, tra queste curve, controcurve e soprattutto una cannicola veramente importante, un gran bel caldo, ma ci vuole, non bisogna lamentarsi. Poi al mondo abbiamo parlato tanto di quel freddo quest'inverno, che un po' di caldo ci fa bene alle ossa, e anche le ossa di questi corridori, dove nella categoria G4 maschile vince Stefano Cavalli del Veloce Club Bassano 1892, segue Grigion Simone del Miglio Mirko, sempre del Veloce Club Bassano 1892, Toniolo Gabriele e Rossetto Luca al quinto posto. Quindi bellissima questa gara, continuiamo a dire una bella organizzazione, ed è un complimento che faccio, non è una organizzazione da manuale, il manuale qua è la voglia di mettersi in gioco per il bene del ciclismo. Qua vediamo queste belle ragazze, categoria G5, quindi maschi e femmine, partono prima le donne di questa categoria e poi si accoderanno i maschietti. Andiamo a vedere per quanto concerne l'ordine di iscrizione. Qua abbiamo Dall'Este, Pasa, Buttigliero, Conte Lorenzo, Cadorin, Telatin, Fagionato, Chiminello, Scanagatta, Qualada Zizze, poi abbiamo Busatto, Stangerlin Enrico, Mocellin, Busatto Francesco, Beglio, De Biase, Panizzi, Fontana, Martinelli, Florian, Zorzetto, Cecchin, Sabadin, Savio, Negro, Favaro, poi abbiamo Reghin, Garzitto e Stocco. Per quanto riguarda le donne, Anna Brandalise, Vanessa Micheletto, Maria Pia Chiatto, Giorgia Campesan, Valentina Largura, Cassol Camilla, Cremasco Erika e Cappellotto Selene. Perdonatemi, vado veloce, ma io voglio nominarli sempre tutti,
perché per noi questi sono il salvadanaio ed è giusto mandarli sempre e cercare di, ogni tanto sbaglio anche qualche cognome, qualche nome, perdonatemi, mi rifarò la volta successiva. Però ci teniamo particolarmente perché poi dopo abbiamo nominato alla fine 190 atleti, quindi è giusto anche circa 200 atleti essere nominati, è uno sforzo piuttosto considerevole, quindi ci piace più invece di commentare la gesta atletica, che va bene anche questo, o commentare questi momenti di ruralità bellissime, queste anatre in questi luoghi che soltanto il ciclismo sa raccontare, è giusto anche nominare questi ragazzi che tanta fatica fanno. G5 per quanto riguarda i maschietti: Giovanni Scannagatta, Bicisport vince su Leonardo Negro, Fagionato Pietro, Cadorin, Davide Busatto Andrea al quinto posto. Per quanto invece riguarda le G5 femminile, andiamo subito a vedere l'ordine di arrivo. Chiaramente una bellissima gara questa che abbiamo testimoniato con le nostre telecamere. Abbiamo Vanessa Michieletto al primo posto della Libertas Corsè, poi segue Cremasco Erika del Velociclub Bassano 1892, segue Cassol, Chiatto, Brandalise, Campesan, Largura e Cappello. Quindi atti conclusive con G6 maschi e femmine, quindi qua andiamo via come un valzer, maschi e femmine. G6 abbiamo Munarin, Signor, Nappo, Pezze, Lucato, Codemo, Favero, Mentil, Rostiroglia, Moletta, Alessio, Simioni, Pegoraro, Riccardo, Campagnaro, Nicola, Pizzolato, Tosin, Battocchio, Vallotto, Agostini, Liverani, Vettorello, Mattiuzzi, Alex, Blagoe, Contarin, Cecchin, Denni, poi segue Turcato, Caon Matteo, Caon Simone, Bernardi Cristian, poi abbiamo Gallina Andrea, Ganeo, Squizzato, Lorenzetto Stefano, Pagliocco, Bergamin, Zorzi Matteo, Poggiano Riccardo, poi abbiamo Asia Milani per le donne, Zanotto, Elisabetta e Rossi Beatrice e quindi chiude Matilde Rodato. Questa è la categoria G6, maschi e femminucce. Chiaramente una gara questa con altre caratteristiche, sono già molto più scafati i corridori. Continuiamo a dire che questo paese a me è piaciuto molto, mi è spiaciuto non essere presente, ma la prossima volta non mancherò perché ho visto quel laghetto che mi ha tanto suggestionato e avrei voglia proprio di visitarlo al più presto, quindi organizzate amici di questa città, del Giorgione e non solo, perché la prossima volta saremo là con le telecamere a riprendere anche le bellezze di questo luogo, mi pare vicino a Treville, quindi anche lì le ville del Saviane, insomma c'è molto da raccontare. Giorgione, la pala del Giorgione a Castelfranco Veneto, arte, storia, rinascimento totale e soprattutto grande ciclismo oggi che viene raccontato tramite telecamere di Scratch e grazie alle immagini di Gianni Del Santo, che è andato là a beccarsi una bella botta di caldo, ma lo ha fatto volentieri perché certo questa è la nostra passione, la passione dello sport giovanile, la passione di mettersi a disposizione di coloro che in questo momento più hanno bisogno di una mano d'aiuto. In quello che è possibile riusciamo a fare, lo facciamo. Quindi già ordine d'arrivo per quanto riguarda il Loria con Denny Cecchin che vince su Nicola Campagnaro, terzo posto per Elia Alessio, Zorzi Matteo, Vettorello Leonardo. Per quanto riguarda le femminucce chiude questa bellissima gara di San Giorgio Elisabetta Zanotto dell'Oria, Rossi Beatrice Velociclub Bassano 1892 al secondo posto, Asia Milano, Rodatto, Matilde al quarto posto. Che dire dopo questa bella giornata? Intanto i complimenti agli organizzatori, intanto complimenti alle mamme, ai papà e a tutti coloro che hanno presentato i loro figlioli in questa bella giornata di San Giorgio di Castelfranco Veneto. Abbiamo visto quanti premi per accontentare tutti i ragazzi e poi come uso una bella mangiata in compagnia, perché poi questo è esattamente il vero e unico messaggio da portare. Il ciclismo è famiglia, il ciclismo è conviviale, il ciclismo è compartecipazione. Linea in studio. I radiocomandi Rem Device sono progettati con elettronica digitale di ultima generazione, a basso consumo ed altissima affidabilità nel tempo anche in caso di urti o cadute accidentali. Rem Device, i controlli di sicurezza, sono affidati a microprocessori in costante comparazione reciproca, codice univoco di codifica e sofisticati controlli digitali dei dati trasmessi, con protocolli di trasmissioni brevettate che conferiscono al radiocomando una sicurezza superiore alle più severe normative internazionali. I radiocomandi Rem Device sono insuperati per design ed ergonomicità. Rem Device, radiocomandi industriali utilizzati per gru, carroponti, mezzi idraulici e cingolati, automazioni di ogni genere. 'Genere, Rem Device, impulsi d'autore.
Ben rientrati in studio. Allora, tanto voglio ricordarvi, a parte avete visto prima lo spot, la 3 serie di Bassano, 18-20 luglio, dateci una mano, stiamo rovinati. Insomma, anche là i campionati regionali in pista. E insomma, qualcuno deve farlo. No, vabbè, ho capito, qualcuno deve farlo. Io dico sempre che se qualcuno si mette a disposizione, dovrebbe esserci la riconoscenza anche da parte delle alte sfere del ciclismo. Mi spiego meglio, perché è una grande crisi adesso, no? Io mi sono permesso di telefonare anche al nostro presidente Renato Di Rocco, il quale sagacemente, anche in maniera molto prudente, ha detto: "Sata, bisogna farle se si può, perché se no, giustamente, Però credo che ci sarebbe un po' più di coraggio da parte anche dei nostri grandi dirigenti, specie il numero 1, dare un po' più di coraggio, anche moralmente sarebbe piacevole dire: beh, insomma, tieni duro, perché il ciclismo ha bisogno in questo momento di gente che tenga duro, perché sennò alla fine i signori Battistella poi si stancano, è vero? Allora la signora Comacchio dice: ma insomma, se il ciclismo mi dà una dimostrazione di essere un ciclismo di gente che ha voglia di mettersi in discussione, e anche coraggio, no? Di dire: vabbè, ci spendiamo anche nel ricordo di mio fratello, perché poi dopo sostanzialmente di questo che volevo parlare adesso, ed era proprio di questa bella gara che va ad organizzare il Giorgione insieme a un'altra società, mi pare, Con collaborazione con Luciloria, e poi dopo con la tua collaborazione per cercare la rientranza. Di unirsi e fare le cose, Sì, lo vediamo tra per poco. la comunità. In questa occasione viene ricordato tuo fratello, se non sbaglio, no? Io prima ti dicevo, microfoni spenti, mi occupo oramai già da diversi anni con Traffic Technology, Associazione Italiana Vittime Familiari e Vittime della Strada, degli incidenti, ahimè, una volta si diceva il sabato sera, adesso sono dal lunedì al lunedì, perché abbiamo questa sorta di tendenza al massacro, contiamo 6.000 morti all'anno, 25.000 feriti gravi, che poi dopo alla fine diventano anche persone con dei problemi, dei costi sociali, però il dolore credo che sia qualcosa di incommensurabile per chi capita una disgrazia del genere, e quindi oggi vuoi anche ricordarlo, credo. Sì. Vero? Sì. Io sai perché sono contento che ci siate voi familiari, perché io, tra virgolette, odio fare i memorial che non dipendono da noi, cioè muore Tizio e allora si va là, facciamo il memorial. Mi piace quando è la famiglia che lo vuole ricordare. Cos'è che vi dà, cosa vi solleva a voi quando c'è questa gara che ti parlano di tuo fratello? Moralmente dentro. Scusate, mi sono un po'... Fategli un applauso, va. Sai perché ti faccio questa domanda, Doriana? Perché credo che la scomparsa di un fratello, e immagini i tuoi genitori, sia qualcosa di catastrofico. Però il ciclismo riesce a medicare in qualche maniera la solidarietà, la vicinanza. Sicuramente, sì. Tante Per noi, persone. sì. Sentiamo le persone anche più vicine con questi tipi di... Io so che tuo papà, anche lo scorso anno, mi ha chiesto di mettere uno striscione alla 3 Sere, e l'ho fatto ben volentieri. Credo che sia bello se un genitore chiede: ricordate mio figlio, perché vuol dire non che torni, ma il ricordo ti lascia meno solo. Forse questo si condivide, il ricordo che non è più dolore, ma un ricordo che allenisce il dolore. Lenisce il dolore. Non ce la fai? No, scusate. Fategli un applauso. Parlo io per te. Daniele, io credo che sia questo, no? I soldoni, perché quel giorno sarà da ricordare, sì, questo povero ragazzo che è scomparso in un incidente stradale, e dire alla famiglia: siamo qua, siamo vicini. Lo ricordiamo tutti assieme, sia noi che come sponsor, che diamo una mano, ci dà una mano anche il Giorgione tutti assieme. Lo ricordiamo, anche se io non l'ho conosciuto, però fa parte del mondo ciclismo, insomma. Ma quando si conoscono le persone, allora io dico sempre che la conoscenza porta poi a voler bene le persone, perché se uno non conosce Tizio, quante volte dice: Tizio mi sta sulle balle, non sai neanche perché, poi gli parli assieme, È vero. lo condividi, dici: però mi piace. È vero, a me succede spesso, io sto sulle palle a tutti di brutto così, però poi dopo, forse conoscendoci, gli sto sulle palle di più. È una cosa curiosa. Questo non l'avete capita. È una cosa curiosa perché la famiglia, suo papà e la Doriana vengono spesso a vedere le gare degli allievi, le vedo spesso, quindi hanno un ricordo dentro ancora molto forte. Tuo fratello andava in bicicletta, mi pare, vero Doriana? Sì.
E aveva anche delle qualità, mi pare. Sì, molte qualità, E sinceramente. quindi il ciclismo era la passione. È la passione per tutta la famiglia, non solo per mio fratello Alberto. Cioè non poteva scegliere un altro sport, proprio il ciclismo. No, il ciclismo. Ma perché piace così tanto il ciclismo? Alle persone che piace, è chiaro. Qua non c'è gente che viene già a palleggiare, insomma. Piace. Piace. Sali sulla bicicletta, fai fatica, hai grandissime soddisfazioni, è un modo per stare anche a contatto con le persone. Piace. E vedere anche posti che altrimenti in macchina non vedi. No, È vero. sicuramente. È vero Fogale, tu non hai praticato la bicicletta, però hai preso una passione esattamente come me. Io giocavo a pallone, mai andato in bicicletta. Tanto per fare un esempio, Alberto è stato uno dei primi corridori che ho gestito ed è stato forse quello che mi ha dato nel primo o secondo anno che ero presidente del Giorgione le più grandi soddisfazioni, che era un cronoman eccezionale, ha vinto il campionato regionale, cos'è stato? Campione, ma un ragazzo favoloso. Ma ricordo soprattutto il papà di Alberto e di Doriana, che aveva un'ambizione e un orgoglio per quanto faceva di buono sto ragazzo, che commuoveva veramente. Insomma. Quindi mi ha dato una grossa mano anche come voglia, come quei suoi risultati, perché ha vinto tante gare e mi ha dato quello spirito che mi fa anche che sono ancora qui. Insomma. Giuseppe, io dico sempre che ho smesso di chiamare già da un po' di tempo lo sport del ciclismo. È una disciplina. Infatti, è una disciplina che noi al Giorgione cerchiamo di insegnare bene. Cioè, da quest'anno il presidente mi ha dato questo incarico di team manager e con l'aiuto degli altri direttori sportivi, con il consiglio direttivo tutto, stiamo cercando di fare questo con i ragazzi, avere un po' di disciplina, insegnare qualcosa di concreto, perché qua abbiamo un papà di 2 miei allievi che comunque alleno, non ho insegnato io a quei 2 ragazzi di andare in bicicletta, sarà stato il papà, io invece gli devo insegnare tutt'altro, gli devo incominciare a far capire che in questa squadra questa è una piccola società rispetto alla società che troveranno fuori, a quello che loro avranno esternamente. Cioè il fatto di stare assieme, di accomunarsi, cioè di cercare di vivere assieme. Domani partiamo per un ritiro di una settimana, non è lo scopo di fare super allenamento o di fare chissà che cosa, no, lo spirito di fare quello, fare fatica tutti assieme, di stare tutti assieme, anche pure di lavarsi gli indumenti intimi, parliamoci francamente, devono insegnare anche quello. Mi fa venire in mente una cosa, non so, da poco è andata in scena la Dunata degli Alpini, poi dopo quella Triveneta, e ci sono delle emittenti le quali giustamente dicono siamo la TV degli Alpini, si parla sempre di qualcosa che non c'è più, per carità, gli Alpini ci sono, non c'è più la Naia. Però, viva Dio, io credo che queste emerite TV, che dovrebbero fare informazioni invece di auto-incensarsi, dovrebbero far emergere qualcosa che ci sta mancando, che potremmo avere, per la Naia ce l'hanno tolta. Noi saremmo disposti anche a dire, sarebbe bello far fare 6 mesi di Naia vera ai ragazzi, perché imparano a togliersi dalla famiglia, anche le donne, per carità, però la donna è già un po' diverso. Abbiamo lo sport, e nessuno mai rimarca questo aspetto, lo sport che può veramente sopperire in qualche maniera all'assenza della Naia, perché tu prima dicevi, si lavano gli indumenti, questi non sono, gli altri non sono manco abituati. Bravissimo. Abbiamo dei quarantenni che stanno a casa, ma preparami il latte. Uguale, la stessa cosa, la domenica si va a correre, la borsa, cioè è il nostro obiettivo quello là, che i ragazzi la borsa la devono fare loro, non esiste la mamma e il papà che devono fare la borsa, assolutamente, si vedono ancora su delle gare qualcuno che si arrabbia con la mamma o col papà perché non gli ha messo il paio di calzini, cioè scusami, non esiste una cosa del genere, lo sport è disciplina, cioè è quello che tu vuoi, è una cosa che ti piace, allora te la curi, non è perché ti stiamo obbligando a fare una cosa, non penso che ci sia qualche genitore o qualche società che obbliga qualcuno a fare delle cose. No, semmai c'è qualche genitore che pensa il fa il contrario, che debba fare già il campione all'allievo. Che dovrebbe fare già il campione all'allievo e comincia già a strutturare la cosa in modo diverso. Si alza la sedia. Infatti, perché ci sono degli spigli dentro, Leopoldo, no, dove facevi sulla sedia così. No, però è la verità. Perché è una cosa che ci prende, è una
cosa che cioè, è il nostro obiettivo, cioè l'obiettivo del Giorgione questo qua, è l'obiettivo del Presidente, del team manager, degli altri DS e di tutti noi. E vogliamo dire di tutte le società, insomma. O di tutte le società, noi certo, parliamo per il logico. Giorgione perché qua siamo con i nostri ragazzi, certo, con una parte dei nostri ragazzi perché ce ne sono ben altri, il Presidente porta avanti ben altre ragazzi, ha parlato di 6 squadre, quindi è una bella famiglia grande. È una bella famiglia grande, e se in questa famiglia grande non si aiutano loro tra di loro e non c'è un po' di disciplina, un po' di disciplina, sinceramente non vado io a fare le cose. Dici una cosa vera, perché dici la cosa che il ciclismo ha bisogno non di entrare in concorrenza, ma essere concorrenti, nel senso si può concorrere tutti quanti per un unico obiettivo, che è quello di perorare la causa dello sport, perché è vero che abbiamo tanti ragazzi che praticano sport, però ce ne sono troppi che non lo praticano, ce ne sono troppi che vanno a giocare alle macchinette, non lo sappiamo, e poi dopo vediamo anche questi servizi che a me alle volte fanno veramente pena, perché vanno a vedere che danno i soldi al 16enne, al 15enne e vanno a giocare alle slot machine. Dobbiamo evitarle, bisogna farle chiudere, punto. Non bisogna cercare di far diventare malati di gioco i nostri giovani perché hanno troppo tempo da spendere. Mio nonno diceva, come tutti i nonni, che l'ozio è il padre dei vizi, mai come in questo momento è veritiero. Invece dobbiamo cercare di fare una cosa, di caldeggiare lo sport. E allora in questa occasione voglio anche salutare Bruno De Marchi, il quale è un po' sconsolato perché dice che quest'anno noi non possiamo fare perché c'è un'altra emittente che farà la San Diego Montecorno. Va bene, perché noi da quando è nata questa trasmissione, circa 15 anni fa, ininterrottamente è sempre andata avanti, abbiamo sempre perorato la causa che non esiste soltanto Scratch, come non esiste soltanto il Giorgione, ma esiste teleciclismo, come esiste anche TV a Vicenza con Ultimo Chilometro, e ben vengano, se ne potessero venire tante altre, che si occupassero veramente di cosa vuol dire lo sport, perché se no, se il Giorgione gareggia da sola, insomma è come Scratch fosse da sola, non c'è nessun tipo di bellezza, non c'è nessun pungolo, è vero Fogale, o sbaglio? Noi siamo abituati a competere, lo sport è competizione, sana competizione, a questa età è veramente un peccato quando abbiamo dei casi in cui i genitori vedono sempre il loro figlio il campioncino, si arrabbiano se tutti gli altri ragazzi non sono a disposizione per tirare la volata o per sostenere il loro figlio. A questa età è una ma sciocchezza vedi anche cose tipo così, l'alimentazione che gli danno questo, tutte cose lecite per carità, però certe così particolari mi sembrano a volte eccessivi per ragazzi di questa età che devono far fatica e che sono anche bravi perché hanno scuola, hanno lo sport, qualcuno certo, ha anche altre cose, altre attività, quindi i genitori dovrebbero essere un po' così tranquilli, se poi sono rose come si dice dopo gli juniores, ma adesso non è ancora tempo. È un po' come dire il signor Battistella, tu fai i ferri da stiro, se tu fossi soltanto a fare ferri da stiro, insomma, e tutti venissero a comprare i ferri da stiro da te, se poi sgocciola, non va tanto bene, te ne freghi, sei l'unico. Se c'è la concorrenza, è importante, è uno stimolo molto importante, è uno stimolo per migliorare e far sempre meglio. Migliori tu, migliorano anche gli altri. Sì, esatto. Le zucche rimangono zucche però. Purtroppo sì, è che i miracoli non si fanno. Beh, questo è fuori discussione, questo è fuori discussione. Ma noi che non siamo zucche, allora ci piacerebbe continuare a far vedere ragazzini che vanno in bicicletta, perché questo è un momento particolare, lo dico ai vertici della federazione ciclistica, che una volta che hanno beccato il voto, insomma, se ne stanno là tranquilli, manco guadagnassero miliardi, che non è vero, ma evidentemente il ruolo della poltrona in qualche maniera compensa anche il disagio della base. Il disagio della base sono 25-30 gare che sono state sospese e credo che ci sia anche la responsabilità di alcuni dirigenti della federazione che non si sono accorti per tempo che questa crisi poteva incombere, ma non soltanto. Bisognerebbe cercare di capire che ci sono società come questa che vi stiamo presentando tra poco, dove veramente stanno facendo miracoli, dove i loro dirigenti mettono mano al loro portafoglio per organizzare gare, e noi siamo andati anche là pro bono, come succede spesso, dove meritano le persone che hanno un certo tipo di educazione, e abbiamo presentato così il secondo trofeo Villa Wasserman. Ve la proponiamo G0 fino ai G6, ma è stata un'occasione per vedere per l'ennesima volta la risposta positiva che sa
Soltanto il ciclismo sa dimostrare, sa interpretare e sa promuovere, con tante famiglie che si sono radunate in questo bel parco e hanno dato occasione ai loro figli di sfogarsi in bicicletta. Ahimè, non fate l'errore e pensate che la bicicletta non conta nulla. La bicicletta conta perché è il primo mezzo di locomozione. Quindi andiamo avanti con le immagini, con questo secondo trofeo, Villa Wasserman. Grazie. FIS, porte basculanti, chiusure sezionali, serrande, cancelli estensibili, chiusure tagliafuoco. FIS, la qualità e le eccellenze di un marchio prestigioso. FIS, una stretta di mano che dura da 40 anni, in via Campagna 164 a Galliera Veneta. E con queste immagini ci siamo trasferiti a Giavera del Montello per il secondo trofeo Villa Wasserman. Siamo in una bella giornata di sole e quindi una competizione, Pinocchio in bicicletta, una competizione aperta a tutti, pensate G0, vale a dire non ancora bambini affiliati, li vediamo, cosa c'è di meglio e che messaggio più importante non si possa dare, cominciare a mettere in bicicletta questi bambini, perché lo abbiamo detto in tante circostanze, bisognerebbe che la disciplina del ciclismo entrasse di fatto nelle scuole, qua addirittura siamo a livello di asilo. Perché? Perché la bicicletta è un mezzo di trasporto e come tale bisognerebbe cominciare, specie da quest'età, a creare quella domestichezza, quella malizia. Si va con le 3 ruotine, poi dopo si toglie e si trova l'equilibrio. Pensate che anche a scuola i bambini che sanno andare in bicicletta vanno anche meglio, sanno scrivere meglio, riescono anche ad apprendere meglio le lezioni. Quindi giusto e bene ha fatto il presidente Giancarlo Baseggio ad organizzare questa gara proprio aperta a tutti. Qua vediamo le categorie G1 fino ad arrivare alle categorie G6 per questa promozionale di ciclismo. Adesso andremo a fare una cronaca larga, ci scusiamo perché le immagini non sono fluide come di solito ci piace mettere, ma in queste circostanze l'importante è dare la visibilità giusta a coloro che si impegnano per questo mondo. Allora qua abbiamo le categorie G0, le abbiamo viste prime con Avanzi, Sozza, Martignano Giovanni, Morellato, Scaggiante, Gasparetto, Barbon Nicola, poi abbiamo 2 donne, Carlotta Zoia, Durante e Margherita, mentre qua abbiamo la categoria G1 e qua vediamo già con l'ordine d'arrivo che vince Lorenzo De Longhi su Scandiuzzi Carlo, poi abbiamo Dall'Ozzo Enrico, Martignano Ernesto, Paro Matteo, Calegaro Dino, Cattaruzza Agostino e Fassina Francesco, Team Diavoli del Montello, che oltretutto è anche mi pare la società che organizza, Veloce Club Meduna, poi non tesserati, addirittura un po' aperta a tutti, non occorre per forza essere affiliati alla Federazione Ciclistica Italiana, perché per andare in bicicletta non ci va il patentino della federazione, ci va il patentino che i genitori sapienti mettere in bicicletta i loro figli perché cominciano a fargli capire che la vita è fatta anche di strade e quelle strade con i pericoli, però se sono smaliziati, sanno andarci, li sapranno un domani anche evitare. Con la G2 maschile e femminile, con Paro Lorenzo, Mantovan, Paro Nicola, Samuel Matteo, Cavalli, Bove, Gobbo, Scomazzon Marco, Doro Damiano, Durante Carlo, Pietri Samuel. Per le donne abbiamo Alessia Durante e Giorgia Mengotti. Continuiamo a insistere, fate andare anche le femminucce in bicicletta, perché anche le bambine vanno in bicicletta a scuola a comprare il pane, il latte, e oramai bisogna cercare di capire che il mondo è cambiato, sì è cambiato, però sta cambiando e si sta involvendo rispetto agli anni scorsi. Abbiamo più bisogno di mandare gente in bicicletta piuttosto che con gli iPhone, lo continuiamo a dire, e quindi con la categoria G3 continuiamo con Ferretto Mattia, Callegaro Nicolò, Garbuglio, Rossetto Baseggio Matteo, Doro Diego, Doro Elia, Favero Thomas, De Santi Mattia e Miotto Ilaria. Anche questa non tesserate, perché sono molti non tesserati, però che prendono parte a questa bella competizione. Diciamo così, competizione, possiamo chiamarla Pinocchio in bicicletta, possiamo chiamarla una competizione non competitiva, però va bene così, va bene farle. Avanzi Augustin Gabriel, G4, con Buonocora Alessandro, Mattesco Nicola, Zoia Tommaso, Innocente Samuel, Gobbo Lorenzo, Florian Alessandro e Poloni Manuel. Per quanto riguarda invece le femminucce abbiamo Cattai Camilla, Bellon Gioia, Dalla Valle Sara, Zanata Giulia e Panziera Chiara, quindi Team Diavoli Rossi, Team Cassola 2000, poi ancora il Velociraptors,
Fincassola, insomma tante società che vediamo usualmente anche nelle competizioni che di solito noi commentiamo. Per quanto riguarda la categoria G5 andiamo a citare Reghin Giovanni, Gobbo Alessandro, Busatto, Ronchiato, Masarin, Durante, Mocellin, Forner, Pontarotto Giovanni, Bolsonello Agostinetto, Di Caro Pietro, Gasparetto Matteo. Per quanto riguarda le donne, Martina Valeri, Campesan Giorgia, che chiudono il lotto delle partecipanti. Poi andiamo, man mano che vediamo le immagini, una caduta, ma vedete, subito ci si rialza, perché in bicicletta è come la vita, non ci si può fermare. Chi si ferma, chiaramente non usiamo il proverbio chi si ferma è perduto, ma nella bicicletta è come la vita, non ci si può fermare. Se bisogna il giorno dopo rialzarsi perché abbiamo una giornata di andare a scuola o abbiamo una giornata di andare al lavoro, non è che possiamo star lì e dire adesso mi sono cascato, mi fermo. Non esiste. Nel ciclismo insegna questo, insegna proprio che ogni tanto ci si può cadere, ogni tanto ci si può fare anche male, ma sono le cose della vita, le cose naturali, le cose innaturali le abbiamo confezionate, le stiamo confezionando noi oggi, questi computer, questi social network. Avete visto, non so, qua non ci sono gli iPad che i bambini o con i videogiochi, tutti quanti compartecipo dopo, hanno anche qualcosa da raccontarsi. Quanti di voi potranno vedere o avranno visto anche nei ristoranti dove sono dei bambini che giocano con queste PlayStation e non si parlano? E questa è una involuzione. L'evoluzione è veramente autenticata dalla tradizione della bicicletta. In questo caso vediamo come la bicicletta riesca veramente a far compartecipare, a creare quelle alleanze, a creare quelle amicizie che non guastano, anzi saranno d'aiuto a questi giovani ciclisti, sia che diventino campioni oppure che non diventino campioni. Una cosa è certa, l'abbiamo detto in tante volte, non occorre che diventino campioni, chissà, di questi ce ne saranno 1, 2, 10, noi glielo auguriamo a tutti, ma certo è che andando in bicicletta consegniamo alla società dei campioni, consegniamo alla società delle persone che sanno esattamente cosa vuol dire il sacrificio, cosa vuol dire le regole, non soltanto della bicicletta, ma la bicicletta insegna le regole della vita e quindi chiamiamo questa una disciplina. Io smetterei di chiamarlo uno sport, è uno sport sì, ma che in sé ha una percentuale altissima di disciplinarietà. Quindi chiudiamo con i G6, con Baseggio Simone, Casagrande Davide, Miotto Nicola, Tosin Nicola, Contarin Marco, Bernardi Cristian, Zandonat Fabio, Benotto Dylan, Gallina Andrea, Beraldo Giada e Eleonora Roggio. Così abbiamo concluso tutti i nomi che hanno preso parte a questa bella manifestazione promossa dagli organizzatori, dal presidente Giancarlo Baseggio. Ricordiamo il Bike Store, ma non soltanto, una gara veramente ben congegnata, ben organizzata, in un bel luogo. Vediamo questo bel parco, intanto vediamo anche il presidente, che abbiamo già citato, Giancarlo Baseggio, il quale ci ha fornito le immagini, lo ringraziamo per questo, con le premiazioni di rito, non occorre che vinca il primo, il secondo, qua è una giornata di festa dove tutti possono ambire al podio, dove tutti vincono. In questo caso vediamo un bel podio con tanti bambini, i primi 5 classificati di ogni categoria, dai G1 ai G6 e anche quelli dell'anno 0. Complimenti a questa società, alla prossima li avremo sicuramente in studio con noi per tenerci compagnia e per farci capire cosa vogliono dalla vita. Torna la Tresere di Bassano, il ciclismo si fa pista, i più grandi campioni del ciclismo si daranno battaglia sul tondino più importante del mondo. Dal 18 al 20 luglio a Bassano del Grappa, Velodromo Rino Mercante, in scena sport e spettacolo. Ciclismo, musica, Miss Tresere, accompagnati da una ottima cucina. Vi aspettiamo numerosi all'evento sportivo più importante d'Italia. L'ingresso è gratuito. Wow. Dai che siamo quasi alla fine, dai, un colpo di mano. Allora, ben rientrati in studio, bella questa gara, continuate così, il prossimo anno ci siamo di nuovo, se avete ancora voglia di organizzare, noi ci auguriamo di sì. Caro il mio Giuseppe, cominciamo a presentare questi ragazzi, hanno il microfono, posso farlo io? Vai, Tu fai come voi. ti chiami? Fabio Vigenti. Sei allievo? Sì, allievo. Scalatore, Secondo anno. Passista, scalatore? Non lo sai. Qualcosa. Succede. Passa il microfono.
Mattia Noveletta, allievo primo anno. Tu sei velocista da quella pettina? No. Vai bene in discesa, si vede. Simone Bonaldo, Primo anno? primo anno allievo. Sei contento? Anche Sì, tu, sì. scalatore? No, sì. Insomma, vai in bici? Sì, sì. Oh, passa il microfono. Maria Enrico, allievo secondo anno, passista. Vabbè, hai le idee chiare, eh? Gatto Luca, secondo anno juniores. Parente di Oscar? No, paesano. Paesano. Sì. Sai che Oscar Gatto ad allievo ha vinto qua il trofeo adesso mi viene un lapsus, Comunità Montana del Brenta, il trofeo dei martiri. Oscar Gatto ha fatto una volata esattamente come quella del Giro d'Italia. Quindi, insomma, ma tu hai vinto, mi pare. Sì, ho vinto domenica. Cosa hai fatto? Primo. No, voglio dire che gara era. Casute Cimolais. Però, quindi eravate dove c'è stata la diga del Vajont? Sì. Ma che significato ha avuto questo per te? L'hai vista la diga? Erano passati il giro? È stato emozionante. Emozionante, vero? E poi la prossima puntata che ti inviterò parleremo anche del Vajont e chissà che non studi bene quella lezione che è stata una lezione dura per noi italiani. Complimenti per la vittoria. Un applauso, fategli. Thomas Baggio, allievo primo anno. Cosa fai? Un po' di tutto. Sì, anche il meccanico, metti a posto le gomme? No. Dove c'è bisogno fai? Battistella Samuele. Alzati in piedi così ti vedono. Battistella Samuele, allievo primo anno. Tu più o meno? Attaccante. Cioè, destra, sinistra, attaccante. Sì. Quando c'è da menà, meni. Sì. Vabbè, dai. Mason Luca, allievo primo anno. Alzati in piedi, Mason. Tu stai seduto, per favore. Cosa fai? Cosa sei? Io faccio quello che mi dicono di fare. Dimmi tu. Riccardo Facchinate, juniores primo anno. Juniores, vittorie niente. No, neanche ancora. E tu cosa fai? Sei Vado avanti. scalatore? Cioè, ho capito, anche se non vuoi cadere, insomma, per una questione di fisica, insomma, vai avanti. Passiamo il microfono. Dai, ragazzi. Guidolin Gianluca, allievo secondo anno. Vabbè, perché ridi? Scusami, non ho capito. Secondo anno, tu sei scalatore? No, non sono vero. Non sei scalatore? Discesista? Vabbè. Michele Battistella, allievo secondo anno. Tu sei velocista. Mi accavo anche in salita, dai. Te la cavi anche in salita, con sta stazza però. Alzati in piedi, vediamo. Ma ragazzi, alzati in piedi tu anche? Ecco. Insomma, non sei proprio scarso, alzati in piedi tu? Ecco, e vediamo che c'è una bella differenza di 10%. No, lo dico, alzati in piedi tu. Tanto nome e cognome. Alberto Russo. Io vi faccio un applauso. State poco, no, state così come state. Fatevi un applauso. No, perché con tutti questi sapientoni, li abbiamo visti, cioè, uno è alto in una maniera, l'altro un altro. Insomma, tutti sti fenomeni, Giuseppe, potete sedervi adesso, ragazzi, che dicono io c'ho il fenomeno in casa, cioè il ragazzino più basso, diciamo così, o meno alto, non più basso, ha tutto il tempo di crescere e adesso patirà in questo momento, ma facilmente, anzi presumibilmente, molto probabile, che quando arriveranno ad essere juniores o under 23, gli fa un bucio tanto perché si cresce, è un'età evolutiva, non possiamo parlare già di campioni, possiamo parlare di ragazzi che con la disciplina sportiva stanno crescendo. Devono crescere nello sport e soprattutto nella vita. Il piccolino che farà tanta fatica saprà cosa significa fare fatica nella vita. E poi crescerà con i suoi tempi. Con i suoi tempi, tutto a un tempo. Tutto a un tempo. Questo è un mandolone già arrivato, va bene. Ma no, voglio dire, ma non state a ridere, è una cosa seria. Nella pratica del ciclismo ha più margini di miglioramento lui. Il piccolo piuttosto che il grande campione già formato. Non ho detto una cazzata allora. No, assolutamente. Cioè, noi come hai potuto notare, hai fatto una cosa giusta, cioè ne hai fatte alzare 4 e hai preso la scaletta. La scaletta dal più piccolo al più grande
anche se il più grande può andare più piano del più piccolo, però c'è un miglioramento dal piccolo al grande, non c'è il campione. Non illudiamoci che gli allievi Bravissimo. possono trovare i campioni, non esiste. Ok, Non esiste. questo Tanto mi è quanto. fatto venire in mente di fare gli auguri a Federico Zurlo che ha pigliato un petardo esagerato. Federico, rialzati più presto. Io ho detto, ci sono alcune gare, specie se uno è forte, e questo me lo raccomando anche ai ragazzi, che vale la pena di vincere e alcune che bisogna anche soprassedere. Parliamoci francamente, Non c'è tutte. anche tanta sfortuna. Certo, questo va da Va sé. bene il tuo discorso, però c'è anche tanta sfortuna. Su Federico ultimamente la sfortuna Ne ha avute- ha preso il sopravvento. Sì, lasciamo anche stare. perché, sì, è vero, è vero. Apriamo un Facciamo- discorso che non finisce mai. Facciamogli un bel applauso a Federico che ce l'ho nel mio cuore. Velocemente, hai qualche minuto per spiegarci questa gara che sarà sempre all'interno del calendario del Gran Premio Comunità Montana del Brenta. Si parte da Rossano Veneto, Sì, va a si Loria. partirà dalla ditta Battistella, si va al circuito di Bessica come quello dell'anno scorso, dove comunque renderemo omaggio ad Alberto Comacchio, passando proprio fuori dalla sua abitazione per diversi giri. Poi dopo ci si sposta nella parte alta della nostra zona per affrontare 2 Gran Premi della montagna e buttarci di nuovo giù a Capofitto fino di nuovo a Rossano, passando sempre per Bessica, San Zenone, e fare un piccolo giro intorno all'azienda Battistella per poi arrivare di nuovo alla Battistella dove ci sarà festa grande. Per Noi vi tutti. facciamo gli auguri di una ottima gara, speriamo. Con Insomma, la tua collaborazione vabbè, sicuramente, ci sicuramente mancherebbe, verrà allora bene la cosa. Stiamo a posto. Io ti ringrazio, Giuseppe. Grazie a te Nicola. Caro Fogale, ci vediamo anche noi a Rossano. Bisogna, no? Bisogna, dai, però mi devi promettere che dovrai venire una sera della 3 sere. Perché quest'anno ci sarà un ristorante, sai, poi man mano che faremo le puntate diremo anche e sveleremo tutte quante le sorprese, ce ne saranno tante. Io ti ringrazio te e ringrazio la gloriosa del 1908. Quindi, 1908. è importante. Caro signor Battistella, insomma qua una bella stirata a sti ragazzi e poi dopo tutti quanti a Rossano Veneto. Tutti quanti È vi importante anche far vedere la sua azienda, insomma, è sua, l'ha creata lei. Sì, mio padre che continua ancora e io, è importante sì, e vi aspettiamo tutti numerosi. Ma sai che avere oggi un'azienda ed essere autonomi bisognerebbe farvi tutti i cavalieri della Repubblica, compresi noi, perché non pesiamo sullo Stato, paghiamo i contributi, paghiamo un casino di tasse e in più siamo anche sbeffeggiati. La cosa non mi piace. Sì, bisogna sempre andare avanti. Come in bicicletta. Purtroppo sì, pedalare. Allora, cara Doriana, noi spero ci vedremo a Rossano. Mi piacerebbe vedere quello striscione con tuo fratello davanti a casa vostra e noi lo riprenderemo volentieri. Sicuramente. Poi dice tuo papà che me lo porta e lo mettiamo anche la 3 sere. Va bene. Va bene? Io ti ringrazio, sei stata dolcissima, veramente, e hai dato un tono bello a questa trasmissione e quindi io sono molto contento. Intanto ringrazio tutti questi ragazzi, guardate, per me questa è la gioia più grande. Fatevi un applauso, ragazzi. Finché ci sono loro, possiamo anche noi continuare a dire la nostra e continuiamo a dire che il ciclismo è la metafora che più si avvicina alla vita, dove nella vita come nel ciclismo le salite sono molto più lunghe e più dure delle discese e nelle discese bisogna fare molta, ma molta attenzione. A settimana prossima.